Think the Job è stato il tema della prima giornata. Il Made in Calabria ha dominato la seconda e oggi, per la terza e ultima giornata, il Salone del Lavoro e dei Giovani propone come tema centrale quello della Job Experience, con incontri ideati per mettere a confronto imprenditori, istituzioni ed associazioni, trasmettere esperienze ai giovani, proporre nuovi progetti e discutere anche dell'etica del lavoro. L'evento, promosso dalla provincia di Cosenza, settore mercato del lavoro e produttività, pari opportunità e formazione, si svolge nella ex stazione ferroviaria di Piazza Matteotti. Favorire l'incontro tra la domanda e l'offerta di lavoro è comunque, a mio avviso, un'esperienza importante. È chiaro che in Calabria abbiamo una domanda residua, un'offerta poco qualificata, e quindi queste iniziative, secondo me, hanno un senso, soprattutto se evidenziano quelle che sono le buone pratiche. Le buone pratiche in Calabria esistono aziende che hanno investito ed hanno avuto modo di ottenere importanti risultati, esistono giovani che hanno studiato e che hanno ottenuto una professionalità di alto livello. Già far incontrare questi due elementi significa già raggiungere un obiettivo, e quindi credo che la nostra città non può che accogliere positivamente questa iniziativa. Ai dibattiti hanno partecipato anche i rappresentanti della Regione Calabria impegnati nel grande rinnovamento del mondo del lavoro. Ci si prepara attraverso delle misure trasversali, di attività trasversali che non riguardano il lavoro in sé per sé, solo ed esclusivamente in termini di argomento fine a se stesso, ma attraverso lo sviluppo complessivo di una serie di attività, lo sviluppo infrastrutturale, lo sviluppo di strategie intelligenti, lo sviluppo di politiche di innovazione che concorrono nell'ambito poi di una risorsa come quella del lavoro. In chiusura dell'evento ricordiamo per stasera l'appuntamento con Olga Lateano, vincitrice del premio Solinas, che tratterà il tema della precarietà presentando il lavoro cinematografico L'amore al tempo del precariato.